Ho piacere di essere te senza alcun testimonio, perché appunto ho bisogno di parlarvi. Eccomi qua! Tu sei grande, bella e necessario è che tutti i mariti... Porcio, non preme! Non preme? È dunque vero che nell'ultimo nostro accampamento, tan sorpresa colloquio... Con un bel giovinotto, del filo, del filo... E chi era? Con uno svizzero gentil, garbato, a que di tua vita... Nella vita è come! Sappi che... Alla vita! Cosa diavolo è stato? Cos'è questo fracassato? Indemaniato! Con un Oc... Oc.. Il Giovinotto Svizzero Il Giovinotto Svizzero